Forza G! Passagli! Passagli! Passagli acqua a Lete! Oh, campione! Passagli acqua a Lete! IFA l'Italia con tutte le tue cellule! Partecipa al concorso Chi vive il calcio vince con Lete! In palio premi giornalieri, settimanali e mensili! E segui gli azzurri in Germania come superpremio finale! Lete, l'acqua della nazionale italiana di calcio!